in una tranquilla giornata d'inverno del 1975 in un altrettanta tranquilla famiglia della campagna marchigiana dove tutti si adoperano l'uno per l'altro si è bello però non coluro se pigli marito non ti farà paura la roba dura coca quando per la morte gli dico da portasu a chi è zecca zecca e allora ce ne devo io perchè sono venti e rosco 5 milioni di costi giusti sfacciata puttana tanto e tolto rispetto che io vabbè a te ci si è pensato come ricordati guarda tu ste sfacciate oh che si possa darla e me coglioni no ma tanto non te la vuoi col maschio ognuno pensa la panza sua e tu pensa la tua se fosse per muadri in questa casa si in manieria solo le rade e le ceppone e chiate la domenica vedrete guardi che prima che faccia mi scordi è forse vero accusante ancora potete essere duro sto accalato si come sto accalato così come? gliel'ha dato due volte cazzo vuoi far tirarte la cazzarata con tutto lo accalato parla solo di soldi qualsiasi soldi dovete spendere ancora? e tocca spendere per quello che si guadagna allora tu dovresti strigliere nudo una vigna noa? si vaffanculo tu hai la vigna però eravamo deciso che figura ci facciamo? mica dice caccio che cosa io venne foda ma venite a puntare a fermare mi preparate? hai capito sora rosina? e me ve un fuoco ma che me sento un fuoco? io ci avrai pensieri buon papo che dà sei corne? solo qui li rimasti è per che altro? voi tutti vi trovate di fronte alla morte io sono la morte oddio dio miraculo di onnipotente fosse la morte per me uno di voi verrà via con io vedrai segnerà scar con la legia a pederoguru amo il setto io ci venga uno due sei quattro cinque basta no no ma ma che sporcaccione hai curato Tu! L'amico di fiducia! Brutto zazzo! Che finesse subito! Uno di loro? Oh, io lo so... Ce l'hai dipinto nel volto e nell'anima. Non è che te se la cia che botta, no? Un camadondro! Non dovete aver pausa. L'ho io! L'ho passato, è passato! No! Allora ancora non siete capito? Niente! Oh! Io me te sposo pure subito! E figa cura! È tre giorni che stai qua ecco! Ma sei fatto il giorno tutta una botta! Mo siete capito quello che mi fa? Si? Si! E adesso è pronto! Tutto questo nei tre giorni della merla!